Oggi al cimitero di Bonamorone il Sacrario dei Caduti in Guerra ha ospitato la solenne commemorazione religiosa dei defunti. Il vescovo di Agrigento, Monsignor Alessandro Damiani, ha officiato la cerimonia religiosa che è stata partecipatissima da tanti fedeli e da tutte le autorità presenti. Il 2 novembre, tradizione radicata che bisogna conservare e preservare. C'era una frase che una volta si sentiva più spesso in questi giorni, chi ti portare morte? E questa frase così legata alla nostra tradizione ci ricorda questa comunione tra noi pellegrini sulla terra e con quei nostri fratelli e sorelle che ci hanno preceduto nella pienezza della vita. E quindi è un appuntamento in cui riprendere i ricordi, ma anche un appuntamento per ripensare la nostra fede nella risurrezione. Oggi è una giornata in cui la cittadinanza fa comunità perché ricorda chi non è più in questa vita terrena, ma nello stesso tempo si è celebrato il momento di unione, di condivisione, e proprio al Sacrario dei Caduti, perché ricordiamo anche fra qualche giorno tutti i militari delle forze armate che sono caduti nell'adempimento del dovere, quindi tra questi annoveriamo tutte le forze di polizia e quindi questa è una giornata, come ho detto, in cui la comunità si stringe e fa veramente coesione nel territorio. Abbiamo celebrato oggi la messa al Sacrario in memoria proprio dei caduti della nostra guerra. Penso che sia una tappa fondamentale per la nostra amministrazione comunale, ma anche per tutta l'intera comunità della città di Agrigento. Si dà cura di intercedere presso Dio per le anime di tutti coloro che ci hanno preceduti nel segno della fede e si sono addormentati nella speranza della risurrezione, e per tutti coloro di cui dall'inizio del mondo solo Dio ha conosciuto la fede, perché purificati da ogni macchia di peccato, entrati nella comunione della vita celeste, godano della visione della beatitudine eterna.